Sì, dai, fammi vedere... Che c'è là sotto? E là sotto ancora? Dai, vieni qua! Che c'è sotto a Puzia? Non lo so. Non lo sai? Scopriamolo. Puoi scoprirlo? Eh sì, eh. Dai, vieni, mette la scocchia, dai. Vieni, vieni, mette la scocchia. Se vuoi te lo lecco. Dai, scopriamolo. Non c'è mai capito. Dai, basta. Dai! Basta questo coso, basta. No, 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 no. Facciamolo molto, non lo so. Vabbè, facciamolo molto. Di che sono solo tua. Cosa? Di che sono solo tua. Sei solo mia? No. Dimmi. Sei solo mia? Dimmi che sono solo tua. Oh, oh, che cazzo fai? Due, due, due. Abbr inspiration. Dimmi che sono av south parte intorno. Anche la scocche. A me sembra di restare. Eh! Sì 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 Sì